3, 2, 1, vai Vai fuori, diretti d'aria al campo 3, 2, 1, vai Torna! 3, 2, 1, vai Fuori! Andiamo cuochi, andiamo, facciamo il punto E certo, avete vinto? Scusa Ilaria, ma che vuole, scusa Non è che sicuramente il nome uguale ha preso ai nostri scosti Mamma mia che saltone Nicole Dario c'è Ilario c'è Musculosissimo Musculosissimo Ciao Ciao Andrei 3, 2, 1, vai Musculosissimo 3, 2, 1, vai Putateli fuori Se fanno questa hanno vinto, hanno tirato fuori tutte le coppie Non la vedo Non la vedo Ciao, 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 ciao Oddio, è il tuo muro No Eccola Stop Dietro puoi pericchi Eccola